PECCATO PER LA TENUTA Doveva essere un posticino niente male ai tempi Con campi pieni di ingredienti per preparare una torta coi fiocchi E' un vecchio maniero infestato Ma tanto io sono venuto a mezzogiorno I cavalieri non morti sono agnellini alla luce del sole Allora Allora Come avrà fatto un così nobile cavaliere a diventare malvagio? Stento a comprenderlo Comprendi ben poco cavaliere Eppure tempo fa ero esattamente come te Che strano collega defunto Ferito in battaglia Divenni inutile Fui sollevato dal servizio Divenni una vergogna per gli altri cavalieri Fui abbandonato dai miei amici Dai miei servi Lasciato a marcire in questa casa Nel mezzo del nulla Questo non scusa le tue malefatte No Eppure Magna Eccomi qui, razza di ferro vecchio! Fatti sotto, che inizi la battaglia! Dunque, non sopporti la luce! Procuriamoci altra luce! Più lo scrivete! Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.